Vai Rutilio, bravo. Dentro, così, sì, bravo Rutilio. Ma perché lo stiamo facendo? Ma come perché? Per vedere le facce di merda degli spettatori che pensavano che mi stessi scopando mio figlio in macchina. Avanti, adesso guardate la serie, imbecilli, invece di pensare a queste cose. Talebano, vieni, tocca a te, ma ora facciamo sul serio, cazzo. Vedi di ficcare quel braccione da mandingo che ti ritrovi tutto dentro il mio culo? Onorevole sta minchia, come sa, questo mondo sta andando a troia, letteralmente. Quindi io l'ho convocata per aiutare. Quando si parla di troia, io sono sempre qui pronto. E a proposito, vuole puttana, ne ha di tutti i tipi. Avanti. No, ascolti, non mi interessano le sue puttane. Io ho un problema molto grave qui a Logic City. Ho bandito i buchi di trama molti anni fa. Ma adesso un tizio in calzamaglia, che si fa chiamare il supereroe, mi sta mettendo i bastoni fra le ruote. Lei deve trovarlo e fermarlo. È chiaro? Eh? L'unica cosa chiara è che unica donna nuda vista in tutta tua vita è tua madre. Perciò facciamo uno scambio equo. Che scambio mi propone? Sentiamo. Io ti lascio le mie puttane, così io penso a buco di trama e tu pensi a buco di fica. Irina ti lascerà sbalordito, detta sì. Anche bocca di balena. Arrivederla. Buon divertimento. Arrivederla. Ciao, io no. Sono Bocca di Balena e sono specializzata in tre tipi di fallo, a martello, a uncino e soprattutto a microfono. È possibile? Oh, so che sei timido, ma è tutto bene. No, senta, io non sono un presidente serio, questa serie non è realistica. Io non sono interessato ad usare il suo corpo come attrezzatura di piacere. Ah, che chiavata. Ogni volta che vado con Talebano mi dà un pizzico di soddisfazione in più. Ma che cazzo succede? Ah, mi inseguono, merda, non riesco mai a tornare a casa in modo tranquillo, accidenti. Ma che cazzo, ma guarda, la polizia intergalattica, questa non ci voleva. Ehi, se è per quella sigla a cui ho dato fuoco, vi ho già detto che mi dispiace, cazzo, è stato un incidente! Oh, cazzo, un posto di blocco! Andate a cagare! Sono un onesto cittadino, fatemi passare, accidenti! Maledizione. Certo, senta, onesto cittadino che va a 240 in una strada dove si va a 30. Scelga, favorisco patente o libretto oppure assaggi il manganello. Dove l'ho messa? Eccola la patente, brutto stronzo! Io facevo l'ispettore prima che tu succhiassi i cazzi per arrivare dove sei ora, imbecille! Guarda sti poliziotti di oggi. Mi dei, sto precipitando, ma sai che sei proprio un bravo assurdo! Ah, mi è atterrata un'astronave sul ginocchio! Oh, soffiate alla mia, l'ispettore può portarmi da supereroe! Sei mio! Cavolo, gatto! Non sei fare un cazzo, no, idiota! Non sei tanto bravo, perché non mi dai la pistola? Ti regalo una palina anale, va bene? Ah, li ho seminati, accidenti. Meno male che siamo a Logic City e non in quella fogna di New York all'ora di punta, altrimenti col cazzo che trovavo la strada libera. Adesso me ne torno a casa da Rutilio e potrò finalmente... Ah, porca puttana! Vecchio, scusa! Ma dove sono finito? Di nuovo indietro nel tempo? Accidenti, non ci voleva. No, semplicemente questo posto è ridotto una merda. Ah, fantastico, si può sapere che vuoi da me, eh? Perché hai cercato di uccidermi? Ma io non voglio ucciderti, ma Soffiata mi ha detto che tu conosci supereroe, quindi devi portarmi da lui, ora. Ah sì, quell'idiota di mio figlio Rutilio. Beh, non ti dirò mai dov'è, accidenti. Ascolta, se tu mi aiuti io ti do tre puttane. Ti piace come accordo, amico mio? Tre puttane per mio figlio? Ma è fantastico, cazzo! Sì, si trova alla casa dei paludi della mostra, poco fuori città. Prendilo e fagli quello che ti pare. Tu vendi tuo figlio per tre puttane, che padre di merda. Mi dispiace, Plot, ma le puttane sono mie. Cosa? Ma che cazzo? Mi hai fatto vendere mio figlio per niente? Ora sì che mi sento in colpa, Ehi, ma che cavolo sta succedendo, Buco di trama, papà, ti ho salvato la vita, sono stato bravo! Ah, sì, molto bravo, Rutilio, ma devo dirti una cosa. Dimmi pure, papà, che succede? Dobbiamo correre a casa, Talebano può essere in pericolo, perché vedi, uno stronzo voleva sapere dove eri e io, ti ho venduto per tre puttane. Ma papà, come tre puttane? Accidenti, sono tuo figlio, questa è una cosa da barbari, perfino per me che non sono un angioletto. Ma Rutilio, capiscimi, tre puttane, andiamo, ma se papà... fossero state due non l'avrei fatto. Andiamo avanti, non rompere le balle, andiamo a casa, tu avresti fatto la stessa cosa. Ma del tuo peggio, brutta copia scadente del Joker. Ascolta, tumore che cammina, ora mi dirai dove si trova supereroe. Avanti, tienilo fermo, e ora emozionati con un po' di questo. Tutto qui, papà. Dimmi la verità.
E se dici una cazzata, sarò costretto a circonciderti la testa di cazzo. Stai attento, Rutilio, quello è un maniaco pericolosissimo. Ti basti pensare che si trucca la faccia. Come segni di guerra? No, come una checca. Ora lascia fare al tuo vecchio. Apri! Apri! Ah, quanti bei ricordi! Apri, cavolo, Talebano è solo mio! Oh, mi sale un nazismo! Muori! Sì, muori! Non toccare Talebano! Ascolta, Cappella Rossa, ora ti faccio culo! Calcio nello stinto della giustizia! Aia, ora, prendi questo! Parate, stellari! E ora prova questo, stronzo! Aiuto, aiuto! Fuoco di trama! Oh, stupido supereroe! Le mie troie si vestono molto meglio di te e spesso sono nude. Sì. Presa municipal democratica! Ma dove cazzo mi avete portato, teste di merda? Vieni, Talebano. Io e quest'uomo abbiamo un conto in sospesa. Io non vorrei essere al suo posto. Ascolta, cazzone fallito. Io non ti devo proprio niente. Le puttane sono mie. Hai capito? Sì, certo che ho capito. Ma forse tu non hai capito. Tu sarai la mia puttana. Adesso ti farò una cosa che fa impazzire tutti. No. Succhiotto! Portami dove ti porta il cuore. L'angolo giù a destra andrà benissimo. Oh. Niente di personale, tu non mi piaci, ma come si dice, in tempo di guerra. Ehi, Rutilio, lo vuoi un palloncino? Beh, no, comunque non mi interessa. Rutilio, un palloncino rosso? Non mi interessa, grazie. Accidenti, lo vuoi un palloncino, Rutilio? No! Ma ci senti e ti ha detto di no, cazzo! E tu lo vuoi un Gian Domenico Plot? La fine!